In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Invochiamo lo Santo Spirito. Veni Sancte Spiritus, repletorum corda fidelium, et qui amoris in eis signem ascende, emite Spiritum tuum et creapuntur, et renovabis faciem terre. Oremus Deus qui corda fidelium, Sancti Spiritus illustratione loquisti, da nobis in eodem Spiritu recta sapere, et eius semper consolatione gaudere, per Christum Dominum nostrum. Amen. Novena al Sacro Cuore di Gesù, composta da Sant'Alfonso Maria di Liguri. Terza meditazione, Cuore di Gesù, anelante d'essere amato. Gesù non ha bisogno di noi. Egli col nostro amore e senza di quello è ugualmente felice, ugualmente ricco e potente. Eppure, dice San Tommaso, Gesù Cristo, perché ci ama, tanto desidera il nostro amore, come se l'uomo fosse suo Dio e la sua felicità dipendesse da quella dell'uomo. Ciò faceva stupire il santo Giobbe, che diceva: Quid est homo quia magnificas eum, aut quid apponis erga eum cor tuum? Come un Dio desiderare e chiedere con tante premure l'amore d'un verme. Gran favore sarebbe stato solamente che Dio ci avesse permesso l'amarlo. Se un vassallo dicesse al suo re: Signore, io vi amo, passerebbe per un temerario. Ma che si direbbe se il re dicesse al vassallo: Io voglio che mi ami? Al ciglio non si abbassano i principi della terra, ma Gesù, che è il Re del cielo, è quello che con tanto impegno ci domanda il nostro amore. Diliges Dominum Deum tuum, dice la Scrittura, ex toto corde tuo. Con tanta premura ci chiede il cuore: Prevem fidi mihi cor tuum mihi. E se mai si vede discacciato da un'anima, egli non si parte, ma si mette fuori della porta del cuore e chiama e bussa per entrare. Sto ad ostium, dice la Scrittura, e pulso. E la prega ad aprirgli, chiamandola sorella e sposa, aprimi mihi soror mea sponsa. Egli, insomma, trova le sue delizie in vedersi amato da noi, e tutto si consola quando un'anima gli dice, e spesso glielo replica: mio Dio, io vi amo. Tutto ciò è effetto del grande amore che ci porta. Chi ama necessariamente desidera essere amato, il cuore dimanda il cuore, l'amore cerca l'amore. Ad qui diligit Deus nisi ut ametur, disse San Bernardo, e prima lo disse Dio stesso: quid Dominus Deus tuus petitate nisi ut timeas et diligas eum. Perciò ci fa sapere che egli è quel pastore che, trovando la pecore la smarrita, chiama tutti a consolarsene seco, contulamini mihi quia inveni ove meam quem perdideram. Ci fa sapere che egli è quel padre che, quando torna un figlio perduto ai suoi piedi, non solo li perdona, ma teneramente l'abbraccia. Ci fa sapere che chi non l'ama resta condannato a morte, qui non diligit manet in morte, dice la Scrittura. E dall'incontro che chi l'ama lo tiene con sé e lo possiede, qui manet in caritate in Deo manet et Deus in eo, che dimora nella caritate. Or
or tante dimande, tante premure, tante minacce e promesse non ci muoveranno ad amare un Dio che tanto di essere amato da noi? Affetti e preghiere. Caro mio Redentore, vi dirò con Sant'Agostino, voi mi comandate che io vi ami, e se non vi amo mi minacciate l'inferno, ma quell'inferno più orribile, quale disgrazia più grande può succedermi che d'esser privo del vostro amore? Se dunque volete atterrirmi, minacciatemi solamente che io vivo senza amarvi, che questa sola minaccia mi spaventerà più che 1000 inferni. Se in mezzo alle fiamme dell'inferno potessero i dannati, o mio Dio, ardere nel vostro amore, l'inferno diventerebbe un paradiso. E se all'incontro i beati nel cielo non potessero amarvi, il paradiso diventerebbe un inferno. Così Sant'Agostino. Vedo già, amato mio Signore, ch'io per i miei peccati meriterei di essere abbandonato dalla vostra grazia e con cio condannato a non potervi più amare, ma intendo che voi seguite a comandarmi che io vi ami e sento in me un gran desiderio di amarvi. Questo mio desiderio è dono della grazia vostra. Voi me lo date, datemi dunque ancora la forza di eseguirlo, e fate che davvero e con tutto il cuore da oggi avanti io vi dica e vi replichi sempre: mio Dio, io vi amo, io vi amo, io vi amo. E voi desiderate il mio amore, io desidero il vostro. Scordatevi dunque, o Gesù mio, dei disgusti che per lo passato vi ho dati. Amiamoci sempre. Io non vi lascerò, voi non mi lascerete. Voi sempre mi amerete, io sempre vi amerò. Caro mio Salvatore, i meriti vostri sono la speranza mia. Fatevi amare sempre e fatevi amare assai da un peccatore che assai vi ha offeso. Vergine Immacolata Maria, aiutatemi voi e pregate Gesù per me. Preghiamo in questa novena al Sacro Cuore per avvicinare il nostro spirito al Sacro Cuore di Gesù e rimanere ferventi in questa devozione. Offriamo le intenzioni che portiamo in questa novena. Preghiamo per la Santa Chiesa che si prepara a celebrare il Sacro Cuore del nostro Signore e Redentore. E raccomando alla vostra preghiera i seminaristi e diaconi dell'Istituto del Buon Pastore che diventeranno diaconi e sacerdoti sabato 28 giugno, poiché ogni vocazione, ogni sacerdozio è un dono del Sacro Cuore di Gesù e che il sacerdozio sia l'amore del Sacro Cuore di Gesù. Coroncina del Sacro Cuore di Gesù, Deus in editorium meum intende, Domine ad adjuvandum me festina, gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Amorosissimo mio Gesù, ai riflettere sul vostro buon cuore e vederlo tutto pietà e dolcezza per i peccatori, mi sento rallegrare il mio e colmare di fiducia di essere da voi bene accolto. Ahimè, quanti peccati ho commesso, ma ora come l'Apostolo Pietro e la Maddalena dolente vi piango e detesto.
perché sono offesa di voi, sommo bene. Sì, concedetemi il perdono, ed muoia io, ve lo chiedo per il vostro cuore, muoia prima che offendervi, e viva solo per amarvi. Un Pater Noster e 5 Gloria. Pater Noster, qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dulce cuor del mio Gesù, faci io te mi sempre più. Benedico Gesù mio luminissimo vostro cuore, e vi ringrazio che nel darmelo per esemplare non solo con forti premure mi eccitate ad imitarlo, ma a costo pure di tante vostre umiliazioni mi insegnate ad appianate la via, stolto che fui ed ingrato. Ah, quanto traviai, perdonatemi, non più superbia e vanità, ma con umile cuore tra le umiliazioni seguire voglio voi, e ottenere pace e salute. Avvaloratemi voi e benedirvo in eterno il vostro cuore. Pater Noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dulce cuore del mio Gesù, faci io ti ami sempre più. Ammiro, Gesù mio, il pazientissimo vostro cuore, e vi ringrazio di tanti meravigliosi esempi di vita sofferenza a noi lasciati. Mi dispiace che invano mi rimproverano la mia delicatezza, insofferente d'ogni più piccola pena. Ah Gesù, infondete nel mio cuore un fervido e costante amore alle tribolazioni, alle croci, alla mortificazione e alla penitenza, affinché seguendovi al Calvario giunga con voi alla gloria, alla gioia in paradiso. Pater Noster, qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Dolce cuore mio Gesù, fa che io ti ami sempre più. Innanzi al mansuetutissimo vostro cuore, o buon Gesù, io mi vergogno del mio così diverso dal vostro. Purtroppo io a un gesto, a una parola, che mi contraria, mi inquieto e mi lamento. Perdonate le mie mancanze e datemi grazia di imitare nell'avvenire in qualunque contrarietà inalterabile vostra mansuetudine, e così godere sempre la vostra santa pace. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dolce cuore mio Gesù, fa che io ti ami sempre più. Si cantino pur lodi, o Gesù, al generosissimo vostro cuore, vincitore della morte e dell'inferno, che giustamente le merita tutte. Io resto più che mai confuso al vedere il mio così meschino, che teme di qualunque disceria e avversità. Ma non ci sarà più così. Da voi imploro sì coraggiosa forza, che combattendo e vincendo in terra, trionfi poi lieto con voi in cielo. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dolce cuore mio Gesù, fa che io ti ami sempre più. Per gli altri pregi del vostro cuore dolcissimo, invetratemi, o Gran Madre di Dio, o Madre Maria, Maria Santissima, vera e stabile devozione al Sacro Cuore di Gesù, vostro Figliolo, affinché io in esso con i miei pensieri e la fede racchiuso adempia tutti i miei doveri con generosità di cuore, osserva sempre, ma specialmente in questo giorno, a Gesù. O Jesu flagrans amori nostri, inflima cor nostrum amore tui, oremus. Deus qui nobis in corde filii tui nostris vulnerato peccatis, infinitos electionis thesauros misericorditer largi redignaris, concede quesumus. Utile devotum pietatis nostre prestantes obsequium, digne quoque satisfactionis exhibiamus officium. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos. Pater de celis Deus, miserere nobis, Filii Redemptor mundi Deus, miserere nobis.
Spiritus Sancte Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis. Cor Jesu Filii Patris Aeterni, miserere nobis. Cor Jesu Insigne Virginis Matris et Spiritus Sancto formatum, miserere nobis. Cor Jesu Verbo Dei substantialiter unitum, miserere nobis. Cor Jesu Majestatis Infinite, miserere nobis. Cor Jesu Templum Dei Sanctum, miserere nobis. Cor Jesu Tabernaculum Altissimi, miserere nobis. Cor Jesu Domus Dei et Porta Caeli, miserere nobis. Cor Jesu Fornax Ardens Caritatis, miserere nobis. Cor Jesu Justitiae et Amoris Receptaculum, miserere nobis. Cor Jesu Veritate et Amore Plenum, miserere nobis. Cor Jesu Virtutum Omnium Abissus, miserere nobis. Cor Jesu Omni Laude Dignissimum, miserere nobis. Cor Jesu Rex et Centrum Omnium Cordium, miserere nobis. Cor Jesu Incursunt omnes thesauri sapientiae et scientiae, miserere nobis. Cor Jesu Incohabitat omnis plenitudo divinitatis, miserere nobis. Cor Jesu Incopate habeni sibi cum placuit, miserere nobis. Cor Jesu de cujus plenitudine omnes nos accepimus, miserere nobis. Cor Jesu desiderium colium aeternorum, miserere nobis. Cor Jesu patiens et multe misericordiae, miserere nobis. Cor Jesu dives in omnes qui invocant te, miserere nobis. Cor Jesu fons vitae et sanctitatis, miserere nobis. Cor Jesu propitiatio pro peccatis nostris, miserere nobis. Cor Jesu adoratum opprobriis, miserere nobis. Cor Jesu attritum propter celera nostra, miserere nobis. Cor Jesu quod mortem obediens factum, miserere nobis. Cor Jesu lancia perforatum, miserere nobis. Cor Jesu fons totius consolationis, miserere nobis. Cor Jesu vita et resurrectio nostra, miserere nobis. Cor Jesu pax et reconciliatio nostra, miserere nobis. Cor Jesu victima peccatorum, miserere nobis. Cor Jesu salus int sperantium, miserere nobis. Cor Jesu spes in te morientium, miserere nobis. Cor Jesu deliciae sanctorum omnium, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, pace nobis Domine. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, exaudi nos Domine. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Jesu mitis et humidis corde, fac cor nostrum secundum cor tuum. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, respici in cor delictissimi Filii Tui, et in laudes et satisfactiones quasi in nomine peccatorum tibi persolvit. Iisque misericordiam Tuam petentibus, Tu veniam concede placatus, in nomine Iusdem Filii Tui, Iesu Christi, qui te movit et regnat in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.